Oh, a lifetime isn't enough to love you And a lifetime isn't enough to live Oh, a lifetime isn't enough to love you And one lifetime isn't enough to live Buongiorno, figlio. Tom, come andiamo? È quasi venerdì. È dura vendere polizie assicurative. Vuoi che ti dica quanto? No, grazie, Tom. Mi scusi, c'è un supermercato da questa parte? Eh, sì, proprio là in fondo, la seconda a sinistra. Grazie. Oh, ma! Oh, ma! Oh, ma! Non l'ho fatto in tempo. Come? Come? Si è buttato davanti. Non è stata colpa mia. Non ho avuto il tempo.